Oggi parliamo di vinificazione in rosso o con macerazione. Perché questi due termini innanzitutto? Con macerazione si riferisce al processo, o meglio a una parte del processo di vinificazione che vedremo successivamente, e normalmente questa viene chiamata anche in rosso perché solitamente è applicata alla produzione di vini rossi. Ma il processo può essere di per sé condotto con qualunque tipologia di uva da vino. In cosa consiste nelle fasi principali la vinificazione in rosso o con macerazione? Vedremo poi che oltre a quella standard ci sono possibili varianti in questo percorso dall'acino alla bottiglia. Le fasi principali consistono in questo. Innanzitutto le uve vengono portate, dopo essere vendemmiate, alla cantina cercando di mantenere delle temperature basse e cercando di non danneggiare i grappoli, perché qualunque fermentazione che parte in questo momento darebbe dei problemi. E una volta arrivate e ben selezionate ovviamente in cantina, i grappoli vengono diraspati, quindi vengono separati gli acini dal graspo e successivamente pigiati. Nella fase di pigiatura si fa solitamente attenzione a non rompere eccessivamente le bucce e i vinaccioli per evitare di aumentare eccessivamente il carico di piccole particelle in sospensione. A questo punto, in una vasca di acciaio, di vetro resina, di cemento o altri materiali, può partire la fermentazione alcolica, cioè la trasformazione per opera di lieviti di zuccheri in alcol, anidride carbonica e calore. Calore è fondamentale in questa fase perché le diverse temperature possono favorire o meno l'azione di questi lieviti. Quindi molto spesso, solitamente, viene controllata con qualche sistema tecnologico la temperatura durante questo processo. Non solo la temperatura è un fattore importante, ma anche la quantità di ossigeno e anidride carbonica che deve essere presente all'interno della vasca di fermentazione. Il suo controllo è fondamentale per gestire al meglio la fermentazione. Questa fermentazione può durare da pochi giorni ad alcune settimane a seconda della tipologia del vino e appunto degli zuccheri presenti, della quantità di ossigeno e della temperatura. Durante la fermentazione alcolica viene anche la macerazione, che dà appunto il nome a questa tipologia a questo processo di vinificazione, cioè le bucce e i vinaccioli sono presenti all'interno della massa che fermenta e in questo modo vengono estratti il colore, i tannini, tutte quelle sostanze presenti nella buccia e nei vinaccioli e non nella polpa dell'acino. Questa macerazione può anche durare appunto da pochi giorni ad alcune settimane o anche mesi in alcuni casi a seconda delle scelte dell'enologo, ma ovviamente anche della tipologia di vino. Alla fine di questa fase bisogna separare le parti solide dalle parti liquide che ormai sono diventate vino dopo la fermentazione alcolica. Questo processo viene chiamato pressatura. Anche in questa fase della pressatura si fa solitamente attenzione a non rompere eccessivamente, quindi non pressare eccessivamente le bucce e i vinaccioli per evitare di accumulare troppe particelle in sospensione nel liquido. Dopo questa fase avviene una serie di travasi che hanno lo scopo di permettere una piccola ossigenazione dei vini, ma anche di lasciar sedimentare nelle vasche appunto le particelle solide ed ottenere già un vino più chiaro, più limpido. In periodi successivi o immediatamente dopo la fermentazione alcolica o in alcuni casi anche alcune settimane o mesi dopo avviene una seconda fermentazione cosiddetta malolattica, che è la trasformazione, questa volta per opera di batteri, dell'acido malico in acido lattico. L'acido malico è quello che troviamo ad esempio nella mela verde, l'acido lattico quello dello yogurt per intenderci. Quindi un acido che ha una maggiore morbidezza, maggiore piacevolezza in bocca, un'acidità meno pronunciata. Non solo, ma si passa anche per ogni due molecole di malico a una di lattico e quindi si abbassa la percezione di acidità nel vino, fondamentale per ottenere un buon equilibrio nel vino rosso finale. A seconda della tipologia di vino, dopo la fermentazione malolattica, che può avvenire in acciaio, in terracotta, in legno, a seconda delle scelte produttive, può avvenire la fase dell'affinamento
anche questo in legno o in altri materiali, oppure a volte anche si può passare direttamente all'imbottigliamento, che è la fase finale conclusiva. Solitamente quando un vino viene affinato in botti diversi, in contenitori diversi e poi imbottigliato tutti insieme, solitamente queste botti vengono fatte confluire in contenitori di acciaio o comunque contenitori più neutri per alcune settimane, alcuni mesi, in maniera da rendere più omogenea la massa finale che si andrà ad imbottigliare, perché ovviamente ogni botte può essersi creata una piccola differenza nell'evoluzione, nelle caratteristiche del vino. Nella fase di imbottigliamento, molto importante, come in tutte le fasi precedenti, l'igiene, importante fare attenzione alla quantità di ossigeno che si lascia nella bottiglia. Molto spesso utilizzando argon o azoto viene rimosso l'ossigeno all'interno della bottiglia per poter imbottigliare il vino in condizioni ideali per prolungarne poi la vita. Queste le fasi principali della vinificazione in rosso o con macerazione. Ovviamente a questo percorso standard possono essere applicate diverse varianti nel percorso che va dall'acino al vino in bottiglia. Ad esempio nella fase iniziale, prima della fermentazione, può essere effettuata la cosiddetta macerazione a freddo, o criomacerazione, in cui i grappoli vengono mantenuti per alcune ore, alcuni giorni a bassa temperatura. Questo favorisce delle reazioni che esaltano poi alla fine i sentori più fruttati nel vino. Ovviamente questa è una scelta del produttore per ottenere il risultato finale che ha nel suo progetto. Un'altra fase che può essere effettuata in maniera diversa o anche non essere effettuata è la cosiddetta chiarifica, che avviene prima dell'imbottigliamento. Questa può avvenire con filtri oppure per semplice decantazione nelle vasche. Quindi il processo standard è questo, ma ovviamente piccole varianti all'interno di questo processo, nei tempi, nelle gestioni delle temperature, nelle ovviamente tipologia dei contenitori che vengono utilizzati, possono dare differenze veramente significative in tutti i vini.